bravissima. Ah, dai. Morbida. In avanti. Non ci siamo. No. Miracolosamente ritorni super forte, giusto? Sì. Hai visto? Falso elletico, vero? Sì. Telecamera, Jarvis arriva. Bravissimo. Morbido. Che meraviglia. Bruttissimo, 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 brava. Sì. Era tranquilla, ha detto vabbè, mi sono salvata oggi. Buongiorno a tutti, oggi siamo qui con Ilenia. Buongiorno, oggi siamo qui con il dottore Tomaselli. Aia. Allora Ilenia, vieni qui oggi per un controllo posturale generale, come è giusto che sia per una persona che fa palestra, però hai anche qualche piccolo dolorino, me ne vuoi parlare? Un po' di cos'era? Cervicale, un po' di tensioni? Dolore un pochettino alle scapole. Sì, sì, tanto nella parte, posso? Sì, sì. Nella parte interna quest'area qua ti Sì, fa male, sì. vero? Ma fammi vedere una cosa, rimani dritta. Questi sono tutti i romboidi e i trapezi, sono dolorosi. Mamma mia, guarda qua che c'è. Un pochino nel lombare, va bene, diciamo che è un controllo generale assolutamente da attenzionare, però la tua postura mi sta facendo pensare, girati un attimo così, anzi guarda, vieni, così, mi sta facendo pensare effettivamente a una disfunzione della bocca, della mandibola, in realtà della lingua, che questa condizione, infatti penso che tu abbia un po' di scoliosi, giusto? Ok, sicuramente hai le scapole alate, ok, il bacino molto in avanti, le ginocchia molto estese e vedo che c'è la tendenza, che non è reale, però la tendenza dall'esterno a vedere una sorta di tendenza al piattismo che non esiste, però sembra dall'esterno. La testa molto in avanti, questo è tipico della disfunzione della lingua, ok? Te lo voglio fare vedere, posso chiederti per piacere qui, spingi in alto, ok? In alto, in alto, in alto, in alto. Ok, mi puoi rimanere un attimo su un piede? Spingi in alto, l'altro piede. Vedi, a livello ascendente non c'è assolutamente niente, però se io ti chiedo, guarda, di fare la linguaccia, spingi in alto, tu scedi proprio immediatamente, Sì. ok? C'è una trazione, ok? La lingua fa parte di una puoi mettere giù, la lingua fa parte di una catena muscolare, ok? Arriva fino agli alluci, per questo ci sono delle tendenze, perché proprio tutta la catena anteromediale si chiama, quindi c'è proprio questa tendenza a proprio abbassare, no? A retrarre, tant'è che appunto il pancino sembra, anche se sei magrissima, sembra un po' più in avanti, e le ginocchia se ne vanno invece troppo indietro, ok? Ed è una problematica che si vede già da piccolini, è una cosa che hai da sempre, ma è interessante, hanno fatto proprio degli studi in Giappone, ne ho parlato in altri video, però proprio hanno fatto degli studi sulle scimmie, ovviamente, che sono insomma, gli animaletti poverini che sono più vicini a noi, poverini, quando si toglie effettivamente la funzionalità di appoggiare la lingua sul palato, viene la scoliosi. È una cosa proprio interessante, è stato proprio uno studio del Giappone. È molto interessante che si sviluppa esattamente la stessa cosa nell'essere umano. Mi fai vedere i denti così? Esatto, hai la tendenza a una diciamo retropulsione della mandibola, si chiama seconda classe mandibolare, apri la bocca, ok? Chiudi. Vedi, e va molto indietro, il morso abbastanza profondo ed è tipico di questa problematica, ok? Ora vorrei vedere la tua postura in un modo un po' particolare, rimani dove sei, però girati per piacere verso di là, ok? Sui quadratini, guarda, bravissima, rimani fermo, ferma, ferma, guarda avanti, quindi non guardare me, ti farò letteralmente una scansione tridimensionale di tutto il corpo. Girati verso la porta cortesemente, sì, bravissima, così, ferma. Girati ancora a destra cortesemente, bravissima. E adesso abbassa la testa e tocca le ginocchia cortesemente. Vai giù. Esatto. Sì, così va bene, così è perfetto. Ok, vieni per favore qui. E guardiamo, in pochissimi secondi viene ricostruito tutto il tuo corpo. Mannaggia, dobbiamo rifare una foto. Scusami caro, mi dispiace, stacca. Vai di nuovo là per favore. È la frontale. Sì, la frontale verso di là. Verso di là. Verso di là, Sì, sì. ok. I capelli fai così, ok?
Basta. Un attimo. Ah, come far arrabbiare il mio cameraman, dai, vieni qua. Allora, aspettiamo un secondo. Oh, ora gli sei piaciuto. Allora. Allora, innanzitutto questo programma ti dà un voto, ok? E il tuo voto è abbastanza, diciamo, medio-alto, moderato, vuol dire che sei un pochino troppo in tensione. Qui ti mostra tutte le beghe posturali, vede che hai, Ok. ma la cosa geniale, vedi, è che ricostruisce, ok? Tutto il tuo corpo, ok? Sfruttando l'intelligenza artificiale, ok? La prima cosa che notiamo è una problematica alle spalle, alle scapole, proprio dove fa male a te, lui se ne è già accorto, vedi, dovresti essere così e invece guarda, vai molto giù perché i muscoli a destra sono debolissimi, si vedono in blu, ok? Non Ok. lavorano bene, ok? Altra cosa di interesse è, la vediamo diciamo dall'alto, è la rotazione delle spalle, come ti avevo già accennato, vedi, dovresti essere così, ok? E invece queste spalle ovviamente poi diventano dall'esterno alate perché sono tutte schiacciate in avanti, i muscoli sono molto indeboliti e infastiditi perché diciamo hai tutta la tensione della parte anteriore dei pettorali, va bene? Se andiamo a guardare anche le tue ginocchia, vedi come ti avevo detto io, sono troppo estese e vedi dovrebbero essere così e invece come ti dicevo sono troppo in estensione perché c'è troppa attivazione dei muscoli soprattutto delle cosce, va bene? Altra cosa che mi interessa farti vedere, lo vediamo così, ok? È proprio la rotazione, la torsione che ha il tuo bacino, vedi, dovresti essere così, non so se se riesci ad accorgertene, lo vediamo letteralmente, vedi? Sì. Che schiaccia, ok, la componente bassa soprattutto della lombare ed è il motivo per il quale hai quei dolorini, ok? Ok. Per l'ultima cosa anche vedi nella sua posizione il bacino dovrebbe essere diciamo più inclinato, cioè meno inclinato, ti faccio vedere comincia a mostrarsi in un modo molto lieve perché non è così grave ovviamente, sei giovanissima in salute, però a sinistra c'è la tendenza a sviluppare delle piccole debolezze della muscolatura, si chiamano mediglutei, ok? Detto questo andiamo a vedere un'altra cosa che non è così grave come ci si poteva aspettare, ma d'altronde non ci sono grossissime problematiche. Neanche viene mostrata più di tanto, però ti volevo fare vedere, eccola qua, la tua scoliosi, vedi che quando c'è questo problema della lingua viene, ok, ma è minima, ok, veramente minima, dovresti essere così e invece sei leggermente in inclinazione, ma non è patologica, non è così particolarmente elevata, va bene? Detto questo, cara, ti faccio mettere già da subito a pancia in giù. Mm? Guarda, la testa andrà qui. Ok. Stai comoda, ti riscaldo pure il lettino così sei super Ok, tranquilla. grazie. Ti chiedo solo un secondo. Sì. Ok, mettiti pure a pancia in giù. Sarà bello caldo fra poco. Allora, le braccia guarda, le possiamo mettere qui. Le allungo un pochino perché sei... Ok, così va bene? Sei comoda? Va benissimo. Uno e due. Posso permettermi di Sì, abbassare un pochino? certo. Allora, la prima cosa voglio vedere il bacino perché abbiamo notato che c'era una problematica. Scusami. Ok, si vede proprio chiaramente, ok, una difficoltà a sinistra. Ti posso chiedere di spingere in alto qui? Vedi che sei fortissima. Mi dai per favore tutte e due le mani, le metti qua? Sì, tipo a preghiera. Guarda, Ok. aspetta. Preghiera. Mani giunte, bravissima. Così, ferma così per favore. Spingi in alto. Qui non c'è niente, se ci andiamo a mettere
verso la disfunzionalità, spingi in alto, tu cedi subito, ok? Mentre qui spingi, ovviamente non succede niente. Ok, possiamo dire tranquillamente che sei, diciamo, vittima di una piccola torsione del bacino, quindi la cosa chiaramente meno grave, insomma, ti porta meno dolori e meno fastidi. Mettiamo dei cunei in questa posizione, va bene? Perfetto. Dimmi se va bene, non dovrebbe darti nessun fastidio. Fa il solletico, vero? Sì. Sì, vero? Liberiamo soltanto un pochino i muscoli prima di andare a iniziare il lavoro articolare, che vedi, ti faccio un po' volare, vedi cara? Sì, sì, non c'è nessun dolore, vedi? Però ti ricordi, no, cosa ti ho fatto vedere per quest'area, no, sullo schermo, che c'era troppa, diciamo, tensione qui. Questo movimento ci aiuta proprio a, diciamo, limitare, no, aiutare il massimo questa... Sì, sì, ti fa un po' male, vero? Perché è troppo in avanti. Se io vado a guardare telecamera, Jarvis arriva, allora, se noi guardiamo l'occipite si vede subito che c'è una controinclinazione dal lato opposto rispetto alla gamba, cioè nel senso che il lato suo destro è più basso, quindi c'è una torsione strana, ok, da attenzionare. Faremo una piccola manipolazione, senza dolore, non ti preoccupare. Mi dai la testa per favore? Opla. Appoggia la tua fronte qui. Ti dà fastidio la mia posizione? No, assolutamente. Ok, scusa, mi sposto i Sì, capelli. sì. Opla, opla, ok. Abbasso un po' il lettino. Allora, faremo così, track, ok? Non sentirai per forza il click, ma è probabile che si senta in questa specifica questa manipolazione. Eccola là. L'hai sentita? Sì. Terrificante, ok? Adesso è dritto, vedi? Perfetto. Si vede subito, ok? Se vuoi togli l'orecchino. Mi Sì, l'ho scippa. fatto comunque Sì, da sola. bravissima, tutta colpa mia. Ora te lo tolgo un attimo. C'è la pallina? Sì, sì, ma anche io ho provato. Perfetto, l'importante è questo. Allora ti faccio mettere per piacere le mani. Questo lo dai a me? Sì, grazie. Non ti preoccupare, c'era qualcosa che si è persa? Levo magari anche l'altro? Sì, sì, Così levalo, poi- grazie. Questa è buona regola, effettivamente farlo fare Grazie. prima. Metti le mani qui, non sono perfetto neanche io, soprattutto io. Allora, sì, grazie. Abbassa un po'. E ti metterò dei cunei sotto le spalle, per favore, solleva. Ok, abbassa. Ok, vedi che si visualizzano, si mostrano molto di più le scapole. Questa è una posizione che potremmo chiamare neurologica perché è una posizione che in gravità va subito a detendere questa muscolatura. Infatti è molto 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 piacevole. Questa è la tua area di dolore, vedi? Andiamo a scollare proprio, vedi, a caldo. Questa muscolatura troppo dolente. Sì, questi sono i tuoi muscoli, non è il macchinario, eh? Sì, sì, no, sì, infatti. Purtroppo sì. Sì. Guarda qua che c'è. Quasi quasi. Ora vedo un attimo. Questa meno. Sì, sì, molto meno, ma perché quell'altro lato, diciamo, c'è la tendenza
alla scoliosi, no? Quindi i muscoli e le coste si sollevano. E quasi quasi, aspetta un attimo, prendiamo il mio doppio scraper, così. Questa è la tecnica ribattezzata ad ali d'angelo, ripensando a Vikings quando facevano l'aquila di Saba, più o meno è uguale. Ah, ok. E te lo sai, vero? Sì, sì. Perfetto. Allora, ok. Fammi un bel respiro, butta l'aria, morbida, morbida, respira, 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 butta, butta, butta tutta, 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 eccola là, bravissima. Ah, dai, hai visto se lo aspettava già, eccola qua. Ah, anzi era tranquilla, Sì. era tranquilla, ha detto vabbè, mi sono salvata oggi, ancora non mi ha fatto niente. Ah, a posto. Puoi togliere le mani, eh? Ok. Allora, pancia in su per favore. Ok. Ok, ti abbasso un po'. E un pochino più indietro se non ti dispiace, grazie. Allora, la cosa che dobbiamo fare adesso è fare dei test. Devi sapere che quando parliamo di catene muscolari, ok, parliamo dell'insieme di quei muscoli che lavorano chiaramente da un lato singolarmente per i fatti loro, ma sfruttando poi chiaramente la componente agonista, antagonista, eccetera. Dall'altro è proprio quell'insieme di muscoli che lavorano comunque sfruttando una chiusura generale, un'apertura generale, eccetera, eccetera. Ora noi testiamo due muscoli della stessa catena, quella della lingua, ok? Si chiama anteromediale. Intanto singolarmente, spingi in alto, che è fortissimo, giusto? Sì. Poi insieme, e allora lì viene presa in gioco tutta la catena. Solleva la testa, spingi in alto e vedi che qua cede tutto. Sì. Vedi, è una cosa incredibile perché da solo il muscolo funziona, ma è la catena che non lavora, ok? Allora cosa facciamo? Ti faccio sollevare di nuovo la testa, io sfrutterò i fusi neuromuscolari di uno di questi muscoli, ma mentre già è messo in gioco anche l'altro, e spingi in alto, spingi in alto per favore, miracolosamente ritorni super forte, Vero, giusto? sì. Hai visto? Fammi vedere l'altro lato, spingi in alto, super debole, e qui 1, 2, 3, 4 e 5, spingi in alto e destra forte, vedi? Improvviso, Sì. a posto. Poi, altra cosa importante sono gli alluci, ok? Che vedi tu hai anche la tendenza familiare probabilmente Sì, all'alluce valgo che sì, sì. già sta spuntando, Sì. eh? Morbida, morbida, ecco fatta. Dammi questa gamba, la ruoti per favore, spingi verso il tetto, ok, questa è perfetta. Dammi qui, ruota un po', spingi al tetto, ok. Ti devo chiedere di piegare le gambe, tutte e due, un pochino di più perché ti devo fare sedere, vieni. Ah, ok. Guarda, sì, così tipo addominale, ok? Posso chiederti le braccia? Toccati le spalle, tutte e due. Bravissima. Resisti, spingi in avanti. Non ci siamo, non No. ci siamo di addominali. Allora, ti faccio vedere una cosa Ok. geniale, ok? Io ti vado a trattare questa linea qua. Tu dici, ma come... che è sta cosa? Ora vedi come si fa questi belli addominali il dottor Tomaselli, che c'ha tutti i trucchi. Vediamo. Uscirai da questo studio e sarai come minimo uguale a me. Eh, Dici, che fortuna. Dici. già comunque mi sento un po' meglio.
Che però visto dall'esterno sembra che io sto meglio a questo punto, giusto se deve uscire come me. Per ora ti faccio uscire con gli addominali forti come sono ovviamente i miei. Ecco. Al contrario, ma vieni, di nuovo così, spingi in avanti e sei straforte. Visto come evitare la palestra, poi così. Infatti ora inizio a farlo anch'io. Esatto, come a evitare la casa. palestra. Proprio funziona, guarda me, funziona. Allora mi devi portare una gamba per piacere col piede che va verso di qua, Ok. l'altra che vada verso di là, dobbiamo stirare sta catena che non lavora. Metti, guarda, le braccia proprio così, per favore, letteralmente. Se non ti spiace, le dita dei piedi tipo devono tendere verso il Ok. pavimento, la stessa cosa qui, brava, Ok. sì, così senza girare la mano. Ti posiziono in una posizione un po' fastidiosa perché dobbiamo stirare sta catena della lingua. Così. Ti metto un attimo una luce infrarossi. Scusami un attimo. Ok, non dà nessun fastidio bruciare. Ok, la posizione è troppo brutta? No. Scusa. Tira fuori la lingua per favore, lo so che è odioso. Ok, gli occhi guardano qua per favore. Guarda qua, guarda qua, guarda qua. Bravissimo. Lo so, non è piacevole, mi dispiace. Spingi le dita anche giù, tipo stira. Bravissima, mi metto un attimo così, dammi la lingua ancora un po' di più, è bruttissimo, brava, allora, stiriamo, e per favore ancora un po', quasi fatto, vediamo un po' se risponde ora bene. Io sto stancata un po'. Hai assolutamente ragione, anche perché se ci fai caso, no, tu per esempio con la lingua non riesci a toccare il naso, no? O comunque No. è molto limitato perché si chiama letteralmente deglutizione atipica, ok? Infatti c'è questo tratto anche che è molto in avanti perché la lingua si attacca lì anche, ok? Si chiama rafe mediano. Adesso noi mentre sei in questa posizione la andiamo a sbloccare, Ok. però ti chiedo una cosa, allora guarda, lasciare morbida la testa per favore, lo so che è difficile. Sì, sei tranquilla. Allora ti devo chiedere con la lingua dall'interno di spingere qua. Ti porta la lingua dove c'è il mio dito all'interno ovviamente. Esatto, brava. Guarda solo con gli occhi di là. Ora guarda me. Bravissima. Morbida. Che meraviglia. Allora, La stessa cosa? esatto, spingi qua, gli occhi guardano il computer, la lingua un po' più a destra, qua, bravissimo. Ora guarda me, bravissimo, mi piace, a posto, funziona, avanti. Ha funzionato. Ha funzionato, avanti per questa volta. Puoi ritornare un attimo in posizione, grazie, ti rimetto dritta anche la testa. L'ultima cosa e abbiamo veramente finito, giuro. Ok. Mantieni le mani sulle spalle, morbida. Oh! Che Mamma mia. terrore. Scusami che giro. Grazie. Seduta di là. Ok. Attenzione. Ah, guarda che meraviglia. Hai visto come sono liberi sti muscoli? Sento, sì, in effetti. Dici, in effetti dopo le torture sei sbloccata. Sì, mi sento sbloccata. A posto. Sì, sei perfetta, va bene. Ti puoi rimettere in piedi, Lenia. È stato Grazie. veramente divertentissimo e super piacevole fare veramente mille. un lavoro con te. Grazie. È stato un piacere, assolutamente. complimenti davvero. Grazie a te. Arrivederci. A posto. In effetti sì, mi sento più libera. Sì. Ah, bellissimo.